BIP BIP Vabbè scu... I NIP sei rosa? Si Ah, si sono io e sono avanti perchè sono secondo il bast... Abbio finto di un livello Siccome io non sono Sonic Ma, se tu sei seonix e prende il tuo spazio E fai tipo WAAA E tipo WAAA E tipo WAAA WAAA Ma a sto punto no, facciamo la... la mappa... la... la mappa... la corsa. Una gara Facciamo una gara di Metal Sonic, certo. Noo ma... E... fallo giocare, poverin Ma sei un po... Sii, ho vinto ragazzi con r si ricarica giusto ok è morto tutta abilità mia vada liberare gli animali no librio e invece posto per farlo è stato di vero fatto di vero fatto perchè flavio capito che sono di qua troppo veloce o l'epoca la stessa ecco bario i pet e il segnale che è la cosa per la sera capo per me la sua io non posso lasciar lascia guadalce spettacolo non lo farei io il quattro città città non hai capito quello che vogliono fare a ciao e' rosa direi che vissi che dei fai stessi giocco capo a te mi piace al palo ma anche corrisalto diventare Ma Fabio, puoi camminare in barra, non devi fare niente Fabio, devi fare il waz No, c'è l'uscito Bruttissimo, devi stare su dei pali Devi stare su dei pali che ti fanno saltare C'è il fumo che ti fa saltare Andiamo Vorrei questo video gioco Ok, ci ho fatto in credito Ah, ma c'era una No Ah, se quando ti avviedi a me è piaciuta andare a black Come si spara? Che miseria, che cazzo? No Scusa, ho preso ora la patenza Quindi, aspetta tu, è Flavio Flavio, a te Ok, no Flavio, ti prego Flavio Lo cazzo che si fa Bella Ah Ok, non è stato giusto che vado andando davanti Eh, non è stato aspettato Flavio perché Lasce comando Ma sono morto Ero morto Sti Capire dove è andato Flavio tipo che Ah, questo Ah, qui si Dai, sbiccate che ci lascio un solo Dai, sì, perché è parte senza di noi Ah, se non so, è Ah, ok Flavio, finisci, la finisci, lago, viene male a giocare E' il primo F12, proprio, guarda dove è Mirko E' il primo F12, proprio, guarda dove è venuta Uppi Scusa Un'altra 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 Grazie a tutti